Prima della perestroica il sistema era semplice, bastava farsi l'amica oltre cortina Certo che ti spuosa, te l'ho promesso La donna dell'est non poteva venire in Italia Senti caro, io sono qui per lavorare a Sofia e... E così le mogli o le fidanzate non sapevano Fui, stavi dicendo Olga, chi è Olga? E se non sapevano, non soffrivano Io a Gorbaccio li do ancora sei mesi con le sue perestroiche Finché un giorno... Fulvio! Come sono i ragazzi dell'est? Ah, brutte eh? Ciao Questo è champagne? Questo? Medio di champagne A Starovia! A Starovia! Occio! Francesca! Ma quella chi è? È Dolores, la Filippina! Apri, esci i voli E di che paese è lei, signorina? Bulgaria Ah! Ah! Bulgaria! Bulgaria! Spontà! Madonna!